nel 1963 in Sardegna, fonda l'associazione culturale Suor Giuniti nella Cultura, di cui è appunto presidente e direttore artistico. Organizza la Fiera del Libro e del Successo Ecclesiente, affianca gli insegnanti delle scuole primarie nei laboratori di scrittura creativa, col progetto SEME, che poi è quello che abbiamo realizzato io per quanto riguarda la scuola primaria e Raffaella Pani, che dovrebbe essere in mezzo a voi, per quanto riguarda la scuola media. Allora, vediamo un po', continuiamo. Vincitore di numerosi premi letterari nazionali, nel 2005 la poesia L'uomo nella torre risulta finalista alla Biennale di Poesia a Venezia, recitata successivamente dal grande Arnoldo Foà. Numerose liriche sono pubblicate in antologie. Ha pubblicato Vertigini di vita, Oltre lo sguardo, Angoli nascosti e il romanzo Lasciati tradire. Stasera è accompagnato da Giuseppe, eccolo qua. Non ci spostiamo mai tanto, faccio uno scoop. Giuseppe, papà di Elisa. E anche Roberta, quindi la sua mamma. Sono dei musicisti che accompagnano il progetto Reading Poetico dalle vertigini al volo di Claudio Moica. Grazie. A posto, ho fatto tutto bene? Sì, è stata bravissima. Allora, questo è un estratto dal reading che porteremo alla fine novembre in giro, con noi tre, che si intitola Da vertigini al volo, che durerà circa 45 minuti. Stasera vi grazieremo con alcune poesie tratte da Diane Nara, scritto con Rita Bacilia. Io lo dedico a mio padre, che è scomparso da poco, e alla mia compagna di scrittura, Rita Bacilia. Grazie. E ristoro che ricerco tra le piaghe del tuo esistere, come eco del pensiero mi risuoni richiedente. Ti ritrovo adagiata, margherita senza stelo, nei colori del mattino, lieve suono tra le nubi. Il tuo pianto blocca il suono e non ti inseguo tra le valli, ma vengo incontro al tuo sospiro. Con le dita sfioro la tua mente, dove infrangere le barriere, ritrovare i miei inservibili anni. Sarà assedio dei tuoi seni il mio fievole respiro, intrecciati come rami i nostri sensi accesi al buio. Non ti arrendere alle mie spalle voltate di indifese, combatti il petto e graffia la mia anima. Occhi indiscreti tra le tende dell'incontro, noi stretti ai fianchi per sorridere al tormento. Scivolano i battiti, il sole ripercorre il tempo, distesi senza luce alle lampade, fermiamo il crepuscolo. Lascerò che sia in volo il tuo nome nel mio cuore, mentre grido che ti voglio tra le fiamme dell'inferno, per poi risorgermi tra le labbra. Ho scordato qualcosa sui banchi della chiesa, sereni passaggi di scialli colorati. Scendevo le scale, forse ho inciampato tra gli sguardi spenti del mio vivere. Nelle tue mani il rosario di giorni finiti sgranano dolcemente, e la tua preghiera mi scorrerà dentro. Tra le candele accese, i miei richiami silenziosi spegneranno il buio del fuoco, dimenticando il tempo. Non è il freddo marmo della tua memoria che voglio, dammi il respiro di domani, portami la tua neve, lascia che mi avvolga la tua voce fioca, sarà come il crespo delle onde dimenticate dal sale. Non passerà il mattino senza queste parole, correrò come un matto incontro al tuo sole. Riempirò lo spazio di pensieri con le tue note di dolore semicanti di te. Ti vedo camminare nel mare a piedi nudi per raggiungere la desolazione e ricominciare a correre.
esiste il confine delle parole? Perdimi se fosse, ritrovami nel loro silenzio, negli spazi colmi di voci. Non c'è vento nel cuore, bisbigli di terra nicchiata, passaggi tra le valli di sabbia dimenticata. Corrono solitarie le labbra, non insultano il sempre, lasciano traccia sulle dita, marchiate da desiderio. Gli occhi non sono unici, disperdi quelli spenti dal tempo, ci sono fantasie di voli dove scendere lentamente. Nascondimi nel cassetto tra lenzuola profumate di pioma, sdraiati quando c'è il buio, assapora il mio pianto di sole, perché il paradiso è lontano. Voglio attraversare le fiamme, bagnarmi nel sospiro degli amanti adagiato nelle piaghe del giorno. Queste urla degli uomini stancano le cime innevate, dove calarsi intensamente per afferrare il monito di luce. Segui il mio tormento senza fruttare il disordine. Se fossi morto, disegnerei il tuo profilo per rinascere. Queste laceranti ferite non le regalo all'ombra. Affonda la tua bocca nel mio sangue, sarai eternità di pensiero. Giuseppe al basso, Roberta alla voce, il trio di San Giovanni. Claudio Moica.